Versi costruiti e poi un insieme senza senso Futili frasi, poeti, maledetti Anime smarrite, svendute, svuotate di luce La stella dov'è? Anima il centro, musa, sei una eco nel buio Ora non scrivo più E nel silenzio della notte ascolto Osservo da lontano senza parlare Sono in una bolla nello spazio Solo nullità Inutili le parole Le chiami poesie Perché? Sei circondato dal successo Vile e sporco denaro No Solo dalle false lacrime Abile Furbo Tocchi le sensibili corde della pietà Ma dov'è la poesia? Cos'è la poesia? Scrivesti che era l'anima muta Tua E poi Non vedi che è solo un linguaggio malato Una pennellata di colore Ad informi frasi Il verbo tuo Non è poesia È pura bugia Poesia è altro È l'anima fatta verbo È luce Che illumina la mente È luce È luce Che illumina la mente Não è il nostro Dalgo E poi E poi Molto Execata Una No Molto lagra Da Scri vraiment Questa